still life, a family, a table, a lover, mother, father, brother, sister, and the lover. Sit and eat, silent, during a tropical storm on an island. The family watch the lover eating across the table. The table the father designed to resemble the trees of his native land, Teutonic and solid. No one says anything, but everyone hears noises from the lover's grease-kissed lips, and outside, a cyclone ravages the island. Trees fall. There is much noise and killing. More salt? Asks someone to anyone. There is no reply. The children watch the adults. The adults watch each other. It is much noisier inside than out. Pass me the salt, please, says someone to no one. Everyone rushes to pass the salt. That's when the guava in the fruit bowl implodes, as fruit often does in tropical storms. The flesh drips onto the table and sticks on the lover's fingers, who sucks them dry. A family, a table, a lover, mother, father, brother, sister, and the lover. Tonight, they will all sleep in beds of fallen leaves and broken trees, like birds' nests, eggs, cracked in the cyclone, coagulating in silence. Natura morta. Una famiglia, un tavolo, un amante, madre, padre, fratello, sorella e l'amante. Siedono e mangiano, silenziosi, durante una tempesta tropicale su un'isola. La famiglia guarda l'amante della madre mangiare dall'altra parte del tavolo. Il tavolo progettato dal padre per assomigliare agli alberi della sua terra natale, teutonico e solido. Nessuno dice niente, ma tutti sentono rumori dalle labbra grasso baciate dell'amante, e fuori un ciclone devasta l'isola. Alberi cadono, c'è molto rumore e uccisioni. Più sale? Chiede qualcuno a chiunque. Non una risposta. I bambini guardano gli adulti. Gli adulti si guardano l'un l'altro. È molto più rumoroso dentro che fuori. Passami il sale, per favore, dice qualcuno a nessuno. Ognuno si affretta a passare il sale. Questo quando la guava nella ciotola di frutta implode, come la frutta spesso fa nelle tempeste tropicali. La carne gocciola sul tavolo e si incolla sulle dita dell'amante, che succhia fino a prosciugarla. Una famiglia, un tavolo, un amante, madre, padre, fratello, sorella e l'amante. Stasera dormiranno tutti in letti di foglie caduti e alberi rotti, come le uova e i nidi d'uccelli incrinate nel ciclone, coagulando in silenzio. This heart, this anemone, this jellyfish, this silver tear, pulsing in your hands, it tickles. You fear being stung. You let it go. It slips into the water.
sinks past kelp, fish, and feet, places itself on a seabed at the bottom of your feet, inks the floor as if an octopus, but this heart, this anemone, this jellyfish, this silver tear has no tentacles to hold on, no legs to swim with. It kneels and prays to your sun-blinded hands, eyes oblivious to the deep darkness below. Head hot with sun-induced ideas, body cold in the arms of the sea. You step onto something uncomfortable, you move on. Creatura. Questo cuore, questo anemone, questa medusa, questa lacrima d'argento che pulsa nelle tue mani, solletica. Hai paura ad essere punto. Lasci andare. Lo lascia andare. Scivola in acqua, affonda oltre le alghe, i pesci e i piedi. Si adagia sul fondale sotto ai tuoi piedi, come fosse un polpo, inchiostra il fondo. Ma questo cuore, questo anemone, questa medusa, questo strappo d'argento, non ha tentacoli con cui aggrapparsi, le gambe con cui nuotare. Si inginocchia e prega le tue sole accecanti mani, gli occhi inconsapevoli della profonda oscurità sottostante. Con la testa calda di sole inducente idee, il corpo freddo nelle braccia del mare, schiacci qualcosa di scomodo. Passi oltre.